preghiera allo spirito santo spirito santo che tutto puoi essendo dio irradia con potenza noi i nostri familiari e tutte le persone che hai posto nel nostro cammino terreno ricompensa coloro che ci hanno fatto del bene converti i nostri nemici i nemici della santa chiesa e tutti coloro che vivono lontani da dio conferisci a noi luce e fortezza per affrontare le dure prove della vita effondi i tuoi santi doni sui consacrati sui governanti e sugli operatori di ogni settore sociale a ciò che ciascuno svolga il proprio lavoro con onestà verità e giustizia donaci copiose e sante vocazioni e suscita grandi santi in questo tribolato periodo dell'umanità rendici più attivi e fervorosi nell'amore verso dio e verso il prossimo aiutaci a perdonare il male ricevuto fa che le moltitudini comprendano l'immenso valore della santissima eucaristia e l'assoluta necessità di rispettare i vostri eterni comandamenti calpestando i quali l'umanità sempre più sprofonda nel caos trionfi al fine la vera pace che sboccia solo dall'amore e dal rispetto reciproco lo chiediamo per i meriti infiniti della sacra famiglia così sia grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti